Sul gradino più alto del podio per due volte, al World Money Fair di Berlino, appuntamento numismatico internazionale di riferimento, la 10 euro finitura proof dedicata ai 70 anni di pace in Europa, si aggiudica il premio come moneta dal maggior valore artistico insieme al prestigioso riconoscimento di Coin of the Year, la moneta dell'anno. È l'artista incisore Maria Carmela Colaneri a raccontare come ha scelto di trattare il tema. Ho cercato di giocare un po' con i simboli, il simbolo dell'Italia, dell'Europa e i simboli della pace, e ho cercato di inserirli dentro la moneta con armonia. Un'operazione riuscita alla perfezione, riconosce la stessa Colaneri. Perché ha funzionato, era una bella moneta ed è stato un bel lavoro, faticoso ma un bel lavoro. Un tema, quello della pace, ampiamente trattato. Per questo Maria Carmela Colaneri, già premio alla carriera 2015, ha scelto un particolare soggetto per rappresentarla. Quello di dare risalto al particolare dell'allegoria del buon governo di Ambrogio Lorenzetti, l'allegoria della pace, che è una donna in posizione di riposo. E si va da un primato all'altro, dal podio più alto alla prima emissione del 2017 per la Repubblica Italiana, la 2 euro per il 400° anniversario della Basilica di San Marco a Venezia. La introduce Luciana De Simoni, l'artista incisore che l'ha realizzata. Per realizzare questa moneta ricca di particolari ho dovuto evidenziare le cupole e cercare di far intuire i cavalli. Ma non è tutto. Per il 2017 un'importante novità numismatica, la prima micro moneta, annuncia il responsabile dello studio incisione della Zecca dello Stato, Bruno Scarpellini. Valore nominale 10 euro, diametro 13 mm 85 e un peso di 3 grammi. Perfetto, è la prima micro moneta per la Repubblica Italiana, ma non per l'esperienza della Zecca dello Stato? Assolutamente no, noi già abbiamo realizzato micromonete auree per lo Stato del Vaticano e per la Repubblica di San Marino. E siamo contenti soprattutto di portare e trasmettere questa tecnologia, questa esperienza anche per lo Stato italiano.